L'Adriano sta trattando la scalata del muro però mi sembra che sia un po' lì così cortoso Vai Liano Vengo Oh, si è messo a picciare Ma se te vedi su quella bicicletta, intendo che si passava l'altra volta Nessuno l'ha con la bicicletta e ti ripiglio, lo metto lì Dai, vabbè la bicicletta Porca accesa Musi spenicare il safario?